E tu vai, ecco, fai piano. Stai facendo un video. E tu vai, ecco, fai piano. la luce mi della notte sono alberi della costituzione di mose scusa ma ti stai annoiando che stai leggendo ma lui c'ha tutte le parole no lui controlla cioè c'ha tutte le parole ed è il comitato in diritto di parole controlla chi deve essere nel rosaio che ha fatto lucini pagando autobrill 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 autobrilla come autobrilla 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 per me portato stasera io sono una cosa la darò già da lui mi piace ahahah eh va beh va beh c'è autogrill autobrilla autobrilla io prendo l'usata ma la donna mi spognava mi spognava e il sorriso la fossette di è la tua pubblicità come dire alle pareti in quel piccolo il grillo è partito è sui cucini è sui cucini Buongiorno, bellissimo a te, buongiorno! Buongiorno, bellissimo a te, buongiorno! Mi spevazzo questo vino! Mi spevazzo questo vino! Iiiiia Giorno in manucinio io Tu hai giudizio l'atmosfera Ti senti lo giorgio io In quell'aria mia defesa Sopra scola il giocchio mio Tu hai la mia cosa e sottesa E io Ma poi le do una coppia di sorpresse Non le mi affiniamo Non vado ogni cosa Ma se parlo di colpa Mi riflesso le tendine in aerolosa Mi chiamò la strada grande Quante chiesi la pagai E lasciai me che ti mangio Presi il resto e me ne andai La scies La scies La scies Le scie Ma le scie Ma le bravo Sì, fa una sola per pochi indi, di carinzia ma! Adesso cosa c'entra il banco con questa roba? Perché l'ha disolta, l'è sua! L'ha disolta, l'è sua, l'ha fantasiosa! L'è creativa! L'è creativa, dai! Sai cosa la fa, la è brava e le canta! Esatto, l'ha fatto tutto! Recupero crediti, recupero crediti!